Ciao a tutti! Nel tutorial di oggi vi mostro come fare questo simpaticissimo gnomo ad uncinetto. Lo facciamo ad uncinetto, ma utilizzando anche una tecnica che simula la lavorazione a maglia, e la useremo sia per il berretto che per gli scarponcini, mentre il resto è un amigurumi normale. Questi piccoli gnomi li possiamo utilizzare semplicemente per decorare la nostra casa, un cesto, un angolo, quello che ci piace di più, oppure li possiamo usare come segnaposto per il pranzo di Natale. Lo mettiamo seduto, aggiungiamo un cartellino con il nome della persona e può diventare un simpatico segnaposto. Fatemi sapere se vi piace questo progetto regalandomi il vostro like oppure scrivendo un bel messaggio qui sotto il video. Il video lo divido in due perché altrimenti sarebbe troppo lungo. Nella prima parte vediamo come fare il berrettino e gli scarponi, e nella seconda parte tutto il resto e il montaggio. Per fare lo gnomo io ho utilizzato un filato da lavorare con uncinetti da 4 mm e ho usato un uncinetto da 3 mm per tutta la parte dell'amigurumi, mentre per il berretto e gli scarponi ho usato un uncinetto da 4,5 mm. Oltre agli uncinetti ci servono solo un filato, e io ho utilizzato il filato duetto, una forbice, un ago da lana e un po' di ovatta. Ma ovviamente voi potete utilizzare qualunque filato vi piaccia di più. Se è più sottile verrà più piccolo, se è più grosso verrà più grande. Il mio folletto è alto circa 20 cm. Mi sembra di avervi detto tutto, quindi non perdiamo altro tempo e mettiamoci all'opera. Per il berretto utilizziamo un uncinetto più grande. Io userò un uncinetto da 4,5 mm. Lasciamo un pezzo di filo un po' lungo all'inizio e facciamo un nodino iniziale. E lavoriamo 25 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. Lavorate le 25 catenelle, iniziamo dalla seconda catenella dall'uncinetto e girando le catenelle vediamo che dietro c'è un filo, questo, lavoreremo in questo filo dietro e lavoriamo un punto bassissimo in ogni punto. Nella prima riga lavoriamo 24 punti, un punto bassissimo in ogni catenella. Questi punti bassissimi li lavoriamo belli larghi. Se vedete che il lavoro stringe, potete utilizzare un uncinetto ancora un po' più grande. E 24. Lavorata tutta la prima riga, lavoriamo una catenella, giriamo il lavoro e da qui in poi lavoreremo sempre prendendo solo la mezza catenella dietro del punto. Quando giriamo il lavoro si presenta in questo modo. Il punto bassissimo che abbiamo appena lavorato è un po' ruotato dietro, è questo. Quindi da così noi ruotiamo un po' il lavoro e anziché entrare in tutto il punto prendiamo solo la mezza catenella dietro e lavoriamo nella riga 2 14 punti bassissimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, prendendo sempre solo la mezza catenella dietro, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Una catenella, giriamo il lavoro
e nella riga 3 lavoriamo 14 punti bassissimi, uno in ogni punto, prendendo sempre solo la mezza catenella dietro del punto. Una catenella, giriamo al lavoro e nella prossima riga lavoriamo 10 punti bassissimi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Una catenella, giriamo al lavoro e lavoriamo 10 punti. Una catenella, giriamo al lavoro e nella riga 6 lavoriamo 6 punti bassissimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Una catenella, giriamo al lavoro e nella prossima riga lavoriamo i 6 punti che abbiamo. 1, 2 e 6. Una catenella, giriamo il lavoro e nella riga 8 lavoriamo 24 punti bassissimi, uno in ogni punto, e raccordiamo questi gradini. Adesso vediamo come. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ed ora andiamo a lavorare nel primo punto libero della riga qui sotto. Però prima di prendere il punto prendiamo anche un altro filo e prendiamo questo filo. Qui sotto c'è tutta una riga di V, 1, 2, 3. Nella prima V prendiamo il filo di qua, questo qui. Prendiamo questo filo e adesso entriamo nel punto che dobbiamo lavorare, che è questo, prendendo solo la mezza catenella dietro. Così. Portiamo fuori il filo e lo portiamo fuori da tutto. Così. In questo modo raccordiamo il lavoro e non viene un buchino qui. Lavoriamo anche i prossimi punti. 9, 10 e anche qui prima di prendere il punto che tocca prendiamo questo filo, questo qui, entro qui, entro nel punto e porto fuori il filo da tutto. 12, 13, 14 e anche qui entriamo in questo filo, questo, e nel punto, lavorando sempre solo nella mezza catenella dietro, e terminiamo tutta la riga. Una catenella, giriamo al lavoro e nella riga 9 lavoriamo un punto in ogni punto, quindi 24 punti bassissimi. 1, 2, 3 e questa è la ripetizione che ripetiamo dalla riga 2 alla riga 9. Ripetiamo quindi, adesso nella prossima riga lavoriamo 14 punti e torniamo indietro, poi 10 punti, torniamo indietro, 6 punti, torniamo indietro, facciamo tutta la riga di raccordo con 24 punti e torniamo indietro. E questa è la ripetizione che ripetiamo, quindi ripetiamo dalla riga 2 alla riga 9 in tutto per 3 volte. Ho lavorato in tutto 3 ripetizioni, come abbiamo detto, ed ora vediamo come chiudere il berrettino. Lavoriamo una catenella, giriamo il lavoro e appaiamo le catenelle iniziali con l'ultima riga di lavorazione, lasciando le catenelle iniziali davanti.
e uniamo con una riga di punti bassissimi, prendendo tutta la catenella del pezzo davanti e solo la parte dietro del punto del pezzo dietro, esattamente come abbiamo fatto finora, e lavoriamo un punto bassissimo, tutta la catenella davanti e solo la metà dietro del punto dietro, e in questo modo lavoriamo tutta questa riga. In questo modo, alla fine facciamo una catenella di sicurezza e tagliamo il filo un po' lungo. E rovesciamo il berrettino. E ci possiamo aiutare con il filo qui. Così. E chiudiamo anche il foro che è rimasto nella parte alta del berrettino, prendendo questi 4 fili che vedete qui sopra. Così, 1, 2, 3 e 4 e tiriamo. E se vogliamo possiamo passare ancora attraverso questi fili per chiudere ancora meglio. In questo modo. Rifiniamo il berrettino con un giro di punto gambero nella parte bassa e utilizziamo l'uncinetto sottile, quello che abbiamo usato per l'amigurumi. Aprite bene il lavoro, lavoreremo. Qui vediamo una riga di catenelle che simula il dritto a ferri e una riga invece in cui le catenelle non ci sono, quindi il rovescio, diciamo così. Lavoreremo nel filo alla base delle catenelle e nel filo di fianco, alla base delle catenelle e di fianco, e alla base delle catenelle lavoriamo 2 punti, mentre di fianco ne lavoriamo uno solo. Agganciamo intanto il filo, una catenella. Il punto gambero è come il punto basso, solo che anziché andare avanti appunto si torna indietro, quindi lavoriamo qui un punto basso e torniamo indietro, quindi lavoriamo alla base della prossima riga di catenelle e qui lavoriamo 2 punti gambero, 1, 2 e un punto lo lavoriamo nel prossimo spazio, 1, e questa è la ripetizione che ripetiamo: 2 punti sulle righe di catenelle e un punto nello spazio successivo, quindi 1 e 2 alla base della riga di catenelle e 1 nello spazio di fianco, e ripetendo in questo modo completiamo tutto il giro. Alla fine del giro tagliamo il filo un po' lungo e raccordiamo l'inizio del lavoro entrando con l'ago nella gobbetta del primo punto, in questo modo. Qui dietro facciamo un nodino e questo è il risultato. Per gli scarponi utilizziamo l'uncinetto grande e lasciamo anche qui una coda di filo un po' lunga all'inizio e partiamo lavorando 16 catenelle, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
E come per il berrettino lavoriamo righe di punti bassissimi, la prima nel filetto dietro e poi sempre prendendo solo la mezza catenella dietro del punto. Partiamo dal secondo punto e lavoriamo intanto tutta una riga di punti bassissimi, quindi 15. Una catenella, giriamo il lavoro e dalla riga 2 alla riga 4 lavoriamo un punto bassissimo in ogni punto, prendendo sempre e solo la mezza catenella dietro del punto. Una catenella, giriamo il lavoro e nella riga 5 lavoriamo 12 punti bassissimi. 1, 2, 12. Una catenella, giriamo il lavoro e dalla riga 6 alla riga 8 lavoriamo 9 punti. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, giriamo il lavoro, una catenella e andiamo avanti con 9 punti fino alla riga 8. E questo è il risultato. Alla fine tagliamo il filo un po' lungo. E con un ago senza punta cuciamo lo scarponcino. Pieghiamo in due il lavoro con queste catenelle che vediamo che restano all'esterno e chiudiamo questo cerchietto chiudendo questo forellino come facciamo di solito, entrando nella mezza catenella esterna di tutti i punti che abbiamo da fuori verso il centro. Tutti i punti. E tiriamo. Possiamo ripassare tramite tutti i punti per chiudere meglio. In questo modo. Ed ora cuciamo la parte sopra dello scarponcino. Diamo intanto un punto da una parte all'altra. Così, ed ora entriamo al centro di questa catenella. Qui c'è tutta una fila di catenelle, entriamo al centro dell'ultima e in tutta la catenella dall'altra parte, così. E poi rientriamo al centro della catenella. In questo modo raccordiamo le catenelle delle due parti. Poi diamo un punto da una parte e dall'altra qui, così, e uniamo le due parti semplicemente passando sotto le catenelle da una parte all'altra. E qui diamo un punto in più. Così. Rovesciamo il lavoro e con il filo iniziale delle catenelle iniziali cuciamo la parte dietro e in questo caso basta prendere le catenelle da una parte e dall'altra, quindi tutta la catenella di un lato e tutta la catenella dell'altro lato. E cuciamo tutta questa parte. E facciamo un nodino.
rovesciamo il lavoro, riempiamo con un po' di ovatta e questo filo intanto lo lasciamo qui, e come questo scarponcino ne facciamo un altro identico.